4. Fabrice, grazie a tutti, scopiati a tutti, scopiati a tutti, scopiati a tutti, scopiati a tutti. Ascolta, vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe, vai! Alla corazza! Sotto! Aleppino! Vai Beppe! Concentrato! Concentrato di Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Più volte! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Calcia! Calcia la baraccia! Vai Beppe! Oh! Calcia! Vai Beppe! Attenzione! Beppe! Let's go! Vai Beppe! Vai Beppe! Vai Beppe! Concentrato! Concentrato! Certo! Vai! Vi Sotto! Corazza! Calcia giù! Corazza! Vai Beppe! Corazza! Vai! Grazie! Vai Beppe! Calciato si! Vai! Sc könne di Per empezisi! Dai Beppe!